La sinistra riparta dai diritti. La sinistra riparta dal lavoro. No, la sinistra riparta dalla Meloni. Ma signorina, mi scusi. Ma che mi scusi e mi scusi. State rossicando perché avete perso di brutto. Ma signorina. Ma che signorina e signorina. I vostri politici non hanno fatto un costa per fermarci. Hanno inventato il precariato. Distruggendo anni di conquiste e di lotte. Sono stati a guardare mentre sempre più persone venivano sfruttate o ridotte in schiavitù. Mentre la criminalità organizzata aumentava la sua presenza nella politica nazionale ed europea. Mentre il sistema sanitario nazionale veniva fatto a pezzi ostacolava la carriera di medici obiettivi e non obiettori. Mentre pattuivano meno sbarchi di migranti con dittatori sanguinari. Mentre venivano distrutte la cultura, l'istruzione e la ricerca. Tutto ciò non ci appartiene. Queste sono cose che fate voi. No. Queste sono cose che facciamo anche noi. Ma avete cominciato voi. Mentre predicavate tutto il contrario di ostacolosi. Voi siete fascisti. Noi siamo tutto ciò che vogliamo. Siamo fascisti. Ma da oggi vi abbiamo fregato anche l'antifascismo. Vi abbiamo fregato la parità dei diritti. Vi freghiamo Falcone e Borsellino e vi lasciamo la lotta alle mafie. La Meloni ha le palle. Ha la clitoride più grossa di tutti i vostri pisellini messi assieme. Anzi, il clitoride. Se continua così si fa operare e si fa chiamare Giorgio. Così vi freghiamo anche le lotte per i diritti LGBT. Voi, i diritti, li calpestate. Invece, la sinistra è promotrice di libertà. Sì sì. Come no. Come il Green Pass che salva le vite. Ma se non lo possedevi non potevi prendere neanche i mezzi pubblici. Ne andare a lavorare. Neanche a nero. Compresi quelli che non hanno potuto vaccinarsi o proseguire il ciclo vaccinale. Perché facevano più paura i controlli del Green Pass che i controlli dell'ispettorato del lavoro. Mentre tutti gli altri erano liberi di ammalarsi, infettarsi, emarginare, giudicare e insultare. Basandosi sulla validità di un QR code. Perché rispettavano le regole o eseguivano ordini. La sinistra da voce e spazio ai giovani. Sì sì. Come no. Da quando sono giovani. Per vederli invecchiare poveri. Senza diritti dignità e pensione. O per vederli andarsene per sempre. La sinistra è ambientalista. Sì sì. Come no. Con tonnellate di carbone, di gas e di burocrazia che impedisce l'installazione di solare fotovoltaico. Per non parlare dei ricercatori che avete formato e fatto scappare all'estero. La sinistra è contro il nucleare. A noi non ce ne frega un costac del nucleare. A noi interessa spartirci tutta la fracca di denaro che porterà l'eventuale ritorno al nucleare. Rossicate populisti. La meloni agli occhi a palla. La meloni agli occhi di tigre. Non come quel cneno in lo iletta. La verità è che i vostri rappresentanti hanno rappresentato soltanto il loro status. I vostri intellettuali sono i primi a demarginarvi e a guardarvi con schifo malcelato. E più in generale, è stata tutta la cosiddetta sinistra a spingervi a calci nel culo verso la destra. Il Movimento 5 Stelle. Il voto inutile o l'astensionismo. Fatevene una ragione. Signorina. La sua impietosa e incontestabile sincerità. Mi trafigge. Ma smettila di parlare come un froci...